Io non lo so com'è che è successo, ma intanto è accaduto. Ci sono cose che tu non scegli. Sono loro che scelgono te. Il Marranzano. Diego, già allora la musica ti chiamava. Adesso a 40 anni non puoi più aspettare. Tu in Yakuzia devi andare. Lì usano il marranzano per riprodurre il suono della goccia d'acqua. Un modo per pensare che il ghiaccio si sta sciogliendo e la primavera sta arrivando. In Yakuzia dicono che il marranzano suona la felicità. Iya, hakaskan ordum. Kuru bayang te jaharat sebara cuy baru. Diego Pascal Panarella. Ma la Yakuzia esiste per davvero?